il comprono vecazzo dove porca troia ma sta volendo finire presto mi sono due i polioni mi sono due i polioni non non bello bene va Grazie. Вот была синистра. Синистра, которая синистра была. Сука. Блин, никого. Приподнял пиздец мешанец. Господи. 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 Готово. Готово. Господи. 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 ciao corriere allora qua hanno fatto sto tetto di merda prima io entravo sulla stradina e consegnavo bene i pacchi troppo davanti a casa là dove sono le scade adesso cammino porca troia questo garage di merda ciao Grazie. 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 Qua è stretto. Porca troia. Qua è stretto. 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 Vaffanculo. Non è ancora largo. Fidati. Ho proprio due specchi chiudi e non ci passi meglio. Succa il dinamico. No. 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 No.